4, 3, 2, 1, vai Simone, tornante sinistro 3, per destra 2 più, molto lunga apre, 50 sinistri, destra 5 meno e sinistra 5, 40, destra 3 più, molto lunga, per sinistra 5 taglia, 80 sinistri, destra 5 e sinistra 3 più, 20 destri, sinistra 5, per tornante destro 3, sporco in uscita, per sinistra 3 molto lunga, 3 molto lunga, e destra 6, intornante sinistro 2 taglia, e destra 5 chiude, 3 meno lunga, 5 chiude, 3 meno lunga, al destra 20, sinistra 3 meno lunga pizzica, 3 meno lunga pizzica, per sinistra 3 meno lunga, in destra 2 più, molto lunga, 40 destri, sinistra 4 lunga, chiude cordolo, per destra 5, 20, sinistra 6 meno, 50, destra sinistra 7 e destra 5 meno, 40 destri, sinistra 3 più, molto lunga, apre dopo, molto lunga, apre dopo, 40 destri, sinistra 3, intornante destro, corto, apre dentro, 50 sinistri, destra 2, molto lunga, apre, per sinistra 2 più, lunga chiude, 2 più lunga, chiude sinistra, e sinistra 4 pizzica, per destra 3 più, taglia, in sinistra 3 più, in destra 3 meno lunga, chiude, in sinistra 2 più, molto lunga, chiude, e destra 5 lunga, taglia, 5 lunga taglia e sinistra 5 meno In destra 5 più 10 destra 2 più E sinistra 4, 20 Sinistra 2 più lunga 50 sinistri Destra 2 lunga taglia No, non c'è il taglia E sinistra 3 più, molto lunga Per destra 3 più pizzica 20 sinistri 3 più pizzica, 20 sinistri Destra 3, per sinistra 2 Molto lunga, per sinistra 3 40 Destra 5 meno pizzica In sinistra 3 meno Per destra 3 meno lunga Apre molto, 50 destri Apre molto 50 destri, tornante sinistro 2 corto 20 Sinistra 5 meno In destra 2 meno lunga E sinistra 3 meno lunga Apre 40, destra 3 meno molto lunga Chiude e poi apre In sinistra 3 più lunga Apre pizzica 3 più lunga Apre pizzica 50 destra 3 meno lunga In sinistra 4 meno lunga Sinistra 6 e destra 3 doppia Doppia, 80 sinistri Quella è 5 Destra 5 e sinistra 5 E sinistra 5 pizzica Per destra 5 taglia In sinistra 3 meno lunga cordolo 20 destra 4 meno taglia Apre 20 sinistra 5 e sinistra 5 e 120 5 e 120 Tornante sinistro pizzica 20 Destra 6 20 Destra 3 meno molto lunga 50 sinistra 3 più lunga 50 sinistra 5 e 10 Destra 5 meno E destra 3 meno pizzica Per sinistra 5 Per destra 6 lunga In sinistra 3 molto lunga Chiude 20 Destra 5 chiude 3 meno Dentro 80 sinistri Sinistra 2 più lunga pizzica 80 sinistri Destra 3 più pizzica In sinistra 4 più lunga pizzica In destra 3 più lunga pizzica Per tornante sinistro 2 corto E destra 4 chiude 3 80 Destra 6 100 6 è 100 Sinistra 3 molto lunga Chiude al ponte 50 sinistri Destra 3 molto lunga 3 molto lunga In sinistra 3 più lunga Per destra 4 più E tornante destro Taglia E sinistra 3 molto lunga Chiude e taglia 3 molto lunga chiude e taglia E destra 4 più 40 Sinistra 4 meno lunga dentro 40 Destra 4 più 50 Tornante sinistro 2 taglia 40 sinistri Destra 2 più lunga 2 più lunga destra E sinistra 3 più lunga pizzica 10 Destra 2 più molto lunga Apre Per sinistra 3 lunga Bella 3 lunga 30 sinistri Destra 3 più cordolo Per sinistra 4 più 50 Destra 3 più lunga Per sinistra 5 Per sinistra 5 per destra 2 più lunga Per sinistra 3 taglia 10 Sinistra 2 più lunga apre E destra 2 più lunga e destra 2 più lunga e destra 2 più lunga e lunga E destra 5 meno lunga e lunga 10 E' una sabbia in uscita e sporta 100 destri sinistra 5 meno e destra 3 alla casa 80 sinistri sinistra 4 dove ci sarà l'antitaglia per destra 4 più 50 sinistra 5 meno mossa 80 destri sinistra 4 lunga in destra 4 più 30 destra 5 meno lunga 50 sudosso al palo destra 3 per sinistra 3 meno 100 destri sinistra 4 meno lunga in destra 4 più taglia 50 destri sinistra a destra 6 50 sudosso al palo per sinistra 3 pizzica per destra 3 lunga taglia tutto per sinistra 3 più lunga per destra 4 meno lunga pizzica apre 40 rotti sinistra 5 più lunga e destra 2 più lunga per sinistra 3 meno lunga 10 un altro sinistra 3 meno lunga 20 destra 3 più 50 destri sinistra 3 più e destra 2 più molto lunga chiude in sinistra 2 e destra 3 molto lunga chiude 40 destri tornante sinistro pizzica 40 destra 3 molto lunga pizzica intornante sinistro 40 destri destra 4 taglia 50 sinistra 5 per sinistra 4 meno molto lunga chiude 3 lunga e pizzica per destra 3 più pizzica 50 tornante destro 2 per sinistra 3 meno molto lunga e destra 3 più lunga dentro in sinistra 4 più lunga taglia 40 40 sinistri destra 3 più lunga dentro per sinistra 3 più in destra 2 molto lunga apre 20 sinistra 4 più per tornante sinistra porco diaz vaffanculo finita qui a tornante 8 e 24 cazzo